41 minuti 12 batteria vabbè, dato che la 40 minuti la partita c'è la banderina voi, mister? eh? il banderino ce la vedi? si, ti ha 18 anni, no? ah, perfetto pronto attivo, va che se manco maestraldi, vieni qua, vieni che se è zoppo? lo slat mazza ghiaccia vei ragà 2 Mancio, stai alto, Mancio! 15-13! Vieni, avvicinati nel mezzo! Nel mezzo tra 6 e 10! Mezzo, nel mezzo! Accelera, accelera! Tommy incontro! Bravo Tommy! Vai Carlo! Vai Carlo! Ragazzi, mi dite a chi la deve dare se gli altri non fanno movimento? Marce, allargati e fatela dare! Noi! Vai Maru! Vai, vai! E' uguale Matti! Matti! Vieni, vieni! Stai alto, Mancio, stai alto! Va, c'è corretto? No! Comelo! Vai lì! Vai Lucia! Vieni il tempo, Adri! Vieni! Non so se vi piacerebbe... Vieni, vieni lì sul centrale! Dai lì! Vai! Scappa, scappa! Bravo Matti! Bravo Ciccio! Mettila su! Prenda sopra ce la fai, dai! Adosso! Gioca! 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 Apri! C'hai più bravi! Dai, ancora! Vieni, vieni! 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 Alza! Bravo Matti! Ancora lì! Ancora lì! Ancora lì! Sì, mangio! Bravo! Dai! Dai buona! Allungala! Va lì è buona! Lasciamo! Lasciamo! Lugane! Ancora! Vieni, vieni, vieni! Ancora! Vieni, vieni, vieni! Bravo! Lasciamo! Nove! Dall'altra parte, invece, il botellone con uno per a due. Sforza! Sforza! Vai! Vai! Dai! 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 Non sono! Mamma! Sforza! Sforza! Vieni, vieni, vieni! Non sono! Non sono! Vieni, vieni! Vai! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, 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 vieni! Gioca! Gioca e non pallonare! Vieni! dai su dai Ciccio dai occhio il 13 13 solo c'è ora dai bravo Stoli bravo Marcio Ciccio Ciccio c'è l'uva a saltare su a fuori un momento è fuori dai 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 io ora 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 aspira che non è andato accoggia accoggia scimmia accoggia ascogia ossiccia repubblica ora ora che non è andato scimmia giamna vai giamna Adriano, gioca a Sonzegno! Luzia al quattro, Luzia al quattro, Davide al quindici! Dai, dai! Dai! Adriano, gioca semplice, non vai via là! In nove e due! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Perchè, Marcello? Marcello! Ma mi spieghi perchè fai un fallo lì che non serve? Oh! Spiegami! Oh! Spiegami il fallo lì che serve! Prende, go! Grazie, non va un pazzo! Anche! Oh! Oh! Marcello! Si era più basso! Parlo, parlo, parlo! Mandala dentro! Mandala dentro! Mandala dentro! Mandala dentro! Vieni! Bravo! Bravo! È uguale, è uguale, ma è stesa! Guardi, guardi, guardi! Guardi, guardi! Andiamo! Forza! Esci te, dammi la quattro, ti copri ben alto! Ma chi lo deve dare? Dai! Mattia! Carcu! Goni! Dai! Verna qua c'è un pochino! Vieni, vieni, del tito! Più vicino, più vicino! Calma! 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 Buona! Era buona se partiva prima! Bravo Matti! Vabbè, bravo! Oh! Giù fammi sempre le cose! Trova le dalle! Dai, forza! Più vicini! Più vicini! Più vicini! Del dito! Guarda! Oh! Dai! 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 Calma! Calma! Tem-2 Fatti vedevi! Cosa fanno? teste! Cal ? Calci! Calci giù! Vieni! Farò qua! Oppure le dita' lì ... o cio! Davide occhio se la gioche viene una ... Perché c'è il viso io ... Gira, gira, chiamali, chiamali! Sono tutti girati! E tu, chiamali sull'uomo, aveva 4 metri, diglielo! Bravo, bravo, Ciccio! Dai! Bravo, Maccio! Ah, su, su! Ah, Carlo! Che sarà possibile? Let's go! Buona, ecco! Buona, ecco! Buona, ecco! Mi sa di una tavola giù! Carlo! E cavolo, però, eh! A spalla a spalla la devono in gestione degli infini! Mamma! Non ti appoggiare! Non ti appoggiare! Dai! La protezione è tua! La protezione è tua! La protezione è tua! La giù! La giù! La giù! Dai! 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 Deciso! Finito di nuovo! Oh! Oh! Vai! Dai! Adri! Adri! Adriano! È un rinvio! Oh sì! Guarda a me! Oh! Non stai mi ascolta! Karku! Adri! Colpo basso e calcia! Davanti! Davanti! Se non gioca, vai giù davanti! Vai, vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, ciccio Vai Ma c'è un cazzo, non è questa volta Non è un me Vai, ancora, ancora, da me Marcature Oh, il pezzo, si usa un po' il pezzo Si usa un po' le braccia Dai Buona, buona Ma cavolo, eh Grande altro Ma quante sono, ma cavolo E' una piccola, e poi è roba sua E' una mia roba mia Ma che vola avete lasciato sola Ti la ti messo, eh Dai Io l'ho alzata Ma devi stare lì No, no, l'alzata L'ho alzata L'ho visto io Dai Non si può attaccare Quando la... oh Oh, devi attaccarlo prima e la riceve Oh, sennò si arriva sempre secondo Prima e la riceve e ti attacchi Allarga un po' le braccia Allunga le braccia, fatti spazio No Dai, fuori Dai, che la fai Dai, Dario Dario Dario, è sempre secondo Deciso Dai, dai Dai, dai Dai, dai Ma sempre loro la prendano Dai Vai buona, vai Bari Dai Bari buona Dai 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 Mandalo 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 Alza Edo Cominci a alzare Edo Cominci a alzare Edo Chiamati centrompisti per dargli falla Prendi nel primo orecchio Mancio allargati, Mancio l'ha visto Tommy portava palla allargati, gli fai spazio arriva sempre prima loro ha ragione, ha ragionato è buona, è buona diamogli sostegno quando lui porta palla ha la prima ampiezza gli fai spazio e tagli dentro se si abbassa c'è Marco ti devi alzare il tepero mandalo dentro mandalo dentro hai detto una cosa giusta ciuffa ma non la senti da nessuno non così, non così dai non gli dà le spalle non dà le spalle quando affronti la palla dai, ancora dai, gioco, gioco dai, dai dai ti si fa vedere dai, bravo Davide dai lì dai, dai, dai gli altri appoggiati dietro dai, dai dai, vieni, vieni, vieni gli altri, vieni, gli altri vieni, gli altri bravo guarda il passio chi fa dentro io? la coppia, la coppia di tito dai, calma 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 Calma Davide, anche te, calma, ma si ridà sempre a loro se no, è sempre una avanti e indietro, è normale e poi si piglia ancora. Allargasi Dario, allargasi Dario, vai Ficcia, taglia dentro Dario, no Matti sei troppo messo male, se vuoi tirare te la devi appoggiare bene, se no non gli dai forza. Dario, vai Ficcia, taglia dentro un campo io, dentro un campo io per farlo. Dario, Dario, ma che fai una palla centrale Ossi, oi Vai Andrei, vai Andrei. faccio ormai ancora occhi di là vai buona giamma ma non la dà male la palla centrata se non l'anticette è go la riga chi li dà sostegno a Dario non fa spalle andiamo Mattia andrea vai centrale andrea vai centrale ce lo fai? andrà voi vieni dai dai cioccolat ma più clore ma convinti i passaggi e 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 Grazie a tutti. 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 Bravo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bravo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai. Grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. vai. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , ma... , ma... , grazie a tutti. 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 , grazie a tutti.